Preghiera semplice del mattino per i nostri cari amici animali Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Caro Creatore di ogni vita Ti ringraziamo per il dono dei nostri amici animali che riempiono le nostre vite di amore, gioia e compagnia Ti preghiamo di benedirli con salute e felicità proteggendoli da ogni male Aiutaci a essere custodi amorevoli e responsabili rispettando la loro dignità e il loro benessere Possano i nostri amici animali sentire sempre il nostro affetto e tutta la tua protezione Amen